Marti Vai Ma ma un video sai Ah un video Oh che dolce Non so come faccio Cioè lo faccio così E chi lo fa? Che ti senti? Ma che musica è un solo video Il video dei tagli Ma sai troppo bene quei capelli così? Ma sai troppo bene quei capelli così? Maikita Maikita Ma un piccola Un po' di grifo Ma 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 non viene troppo da dire non mi ha smaggito sul lato addosso no ne ho pronti vedere il tatuaggio come faccio non mi ha smaggito insomma ok tutto ok a qui a qui e qui e tu e qui e qui e finiamo con le calze e qui e qui e qui